Salve a tutti, parliamo oggi di un nuovo alimentatore per pedali di casa MXR, l'Isobrick. L'Isobrick è inserito in uno scatolotto metallico molto leggero, di dimensioni molto contenute, poco più di un pedalino standard per capirsi, e quindi molto pratico da inserire nella pedaliera. Si avvale anche di un ulteriore trasformatore esterno, che comunque anche quello di dimensioni molto contenute e molto pratico, e è dotato di 10 uscite per alimentare i nostri pedali. Completamente, come dichiara MXR, isolate, quindi che non provocano rumori, ma questo poi lo potremo sentire meglio nella nostra prova, nel nostro test. Allora, le uscite sono molto varie e ci permettono di avere anche alcune features molto interessanti. Questo perché, vedete queste due piccole manopoline nere? Perché due di queste uscite appunto sono dotate di controlli rotativi che possono variare la tensione dai 6 fino ai 15 volts. Questo si rivela molto utile su pedali che possono avere caratterizzazioni timbriche molto particolari, soprattutto quindi overdrive, distorsori e fuzz, proprio da un'alimentazione variabile, che infatti le possiamo sottoalimentare o sovralimentare, sperimentando un po', come poi vi farò sentire, e ottenendo delle variazioni timbriche a volte molto interessanti. Poi abbiamo 6 uscite da 9 volts con tensioni variabili a seconda di quanto assorbono i pedali che andrò a collegarci. Due di queste uscite sono a 450 mA, 2 a 300 e 2 a 100 mA. Altre due uscite invece hanno 18 volts, quindi servono ad alimentare pedali appunto che richiedono più potenza, proprio i 18 volts. Ogni uscita è dotata di un LED blu che poi vedremo è molto carino e che si attiva solamente quando viene inserito appunto il piccolo connettore ed è attiva quindi l'alimentazione del pedale, più altri due LED vengono utilizzati sopra allo scatolotto, uno per vedere se è collegato alla corrente e l'altro insomma per vedere se ci sono dei problemi, è un po' un segnalatore per vedere se ci sono dei problemi con la corrente erogata. Il tutto, dicevo, racchiuso in questo scatolotto metallico leggero, molto pratico e piccolo, e direi che possiamo sentire qual è l'efficienza e la rumorosità di questo piccolo alimentatore che si è rivelato essere un prodotto molto interessante. Buon ascolto! Ed eccoci a testare il nostro Isobrick. Allora, per prima cosa attiviamo la corrente e vediamo che si accende il LED bianco che indica appunto che l'Isobrick è collegato alla corrente. Prendiamo i cavetti di cui l'Isobrick è dotato, che troviamo nella confezione, insieme all'alimentatore stesso, e cominciamo a collegare i pedali. Allora, i pedali che utilizzeremo per vedere questa prova sono un Boost Line Driver di MXR, usato come primo pedale un po' come un buffer, compressore, overdrive e distorsore fuzz, tutti di casa Mastrovalvola. Sono tutti pedali dall'alimentazione standard 9 volts. Quindi prendiamo una prima uscita, vediamo come quando colleghiamo si accende subito il LED blu relativo all'uscita. Andiamo a collegare e vediamo come si accende il LED. Avevamo già attivato i pedali in precedenza. Prendiamo un'altra uscita standard a 9 volts, stavolta è una a 450 mA, e ci colleghiamo il nostro compressore millibar. Ecco qua. Scusate, ecco. Adesso per collegare i nostri distorsori utilizzeremo le uscite che sono un pochino più specifiche, cioè quelle di cui abbiamo parlato, dove possiamo regolare
la tensione. Allora, questa sotto, ecco, è regolata poco sopra i 9 volts, si attiva come al solito il LED blu e ci andiamo a collegare il nostro fuzz. Ecco qua. Questa invece, che era già preregolata con una tensione leggermente più alta, poi sentiremo, ci colleghiamo il nostro overdrive, lo smog. Ecco qua. Questi sono i nostri collegamenti. Come vedete l'alimentazione è molto regolare. Vorrei far notare subito una cosa. Guardiamo un attimo il LED blu dello smog. Quando io vado a variare la tensione, già anche ad occhio vediamo che il LED perde di luminosità o aumenta di luminosità, perché chiaramente viene sottoalimentato o sovralimentato. Adesso sono a 6 volts, un po' per intendersi quello che succede anche con le batterie quando si stanno scaricando. Avrete notato che quando si utilizza i pedali con le batterie, appunto, quando sono nuove il LED si illumina in maniera più marcata, mentre quando sono vecchie, insomma, quasi esaurite, il LED ha poca luminosità. Vedete? Andiamo adesso a testare la rumorosità dell'Isobrick. Allora, sulla nostra catena, come abbiamo detto, abbiamo un boost line driver di Custom Audio Electronics MXR, che in questo caso funge da buffer. Poi abbiamo il millibar compressore, smog overdrive. Come sentiamo non abbiamo assolutamente introduzione di rumore. E infine il Love Buds, dove cominciamo a sentire un leggero soffio, sicuramente dovuto appunto all'aumento di distorsione, ma non si nota assolutamente nessuna interferenza dovuta a una cattiva gestione dell'alimentazione. Ecco, quindi l'Isobrick si dimostra appunto molto silenzioso nell'alimentare correttamente i pedali. Infine testiamo l'efficienza sonora del controllo, anzi di uno dei due controlli che permettono di sottoalimentare o sovralimentare i pedali. Allora, questo è regolato sullo standard 9 volts e sentiamo il suono dello smog con l'alimentazione standard. Se lo sottoalimentiamo, ecco, vediamo che il LED è sparito e lo mettiamo praticamente a 6 volts, il suono diventerà leggermente più distorto, ma comunque più povero. Aumento. E soprattutto quando andiamo a sovralimentare sentiamo che il suono diventa molto, molto più ricco, si ispessisce anche se perde leggermente in distorsione. Acquista di presenza. Vado a sottoalimentarlo. Ecco qua. Ecco qui la differenza comincia a diventare evidente. Come sentite aumenta anche un po' la compressione, si ha un po' l'impressione come se si andasse a pompare la sezione finale di un amplificatore valvolare, quando si comincia a far lavorare la sezione finale, si ha proprio un po' quel tipo di sensazione lì. Infatti molti paragonano proprio il sovralimentare dei pedali overdrive proprio a quando si va ad aumentare il volume di una sezione finale di un ampli.
Bene, ricordiamo che l'MXR Isobrick viene fornito con anche tutti i cavetti, questi sono i suoi originali marchiati MXR, quindi un prodotto completo, molto performante, leggero e pratico nell'utilizzo. Grazie, alla prossima!